Gli ordini dello starter, tutto pronto. Partiti. Allo steccato Hypnotic Dancer si ritrae Hunter Valley, all'esterno invece Vindani, con Vindani che va in vantaggio su Hypnotic Dancer che rimane secondo in corda da largo converge Cloney, che si trascina Zaprove, Coral Fast largo in corda Hunter Valley, in coda Sopran Judith. Prima della curva è sempre Vindani in vantaggio, sempre su Hypnotic Dancer, all'esterno sempre Cloney, con Zaprove e Coral Fast, in coda in corda Hunter Valley, con di fuori Sopran Judith. Vindani affronta l'ultima parte della curva in vantaggio e l'ingresso è indirittura. Vindani con di fuori Cloney, in corda Hypnotic Dancer, con di fuori Zaprove e Coral Fast, in seconda linea Hunter Valley, in coda Sopran Judith, con Vindani Hypnotic Dancer, Cloney, Hunter Valley che sbuca in prima linea e scatta, con Vindani Hypnotic Dancer che lottano accanitamente insieme ad Hunter Valley, gli altri faticano, Vindani Hypnotic Dancer, i due outsider, poi Hunter Valley che prova l'ingambata nel finale, Vindani in corda, Vindani Hunter Valley, la coppiata dei meno probabili, terzo è Hunter Valley. 22 e 87, Dario Di Tocco, Vindani, batte Hypnotic Dancer, terzo è Hunter Valley, 8, 7 e 4, 64 l'accoppiata dei due ultimi del campo. Ed è tutto. Ed è tutto. Ed è tutto.